...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. ...con la corsa, scusato, via, si prepari in ginnastica. Grazie.